Ciao, bentornato oggi sul canale Spettacoli Televisivi, con notizie come Raffaella Fico e sua figlia insieme al concerto di Fedde e Palma Le due insieme e affiatatissime tra il pubblico.Arrivano bellissime immagini dalle stories di Raffaella Fico che si immortala insieme a sua figlia Pia, avuta dalla sua precedente relazione con Mario Balotelli La coppia è stata al centro del gossip per un certo periodo tanti anni fa, soprattutto quando il calciatore si rifiutò di riconoscere la bambina Furono momenti difficili per la showgirl napoletana, diventata famosa per aver partecipato nel 2008 al Grande Fratello, dopo aver vinto la 20-edizione del concorso di bellezza, Miss Grande Prix Oggi le cose con il suo ex compagno sono molte diverse. Non solo Balotelli ha riconosciuto sua figlia, ma per il suo bene i due ex hanno stabilito un rapporto pacifico e sereno Raffaella Fico e Pia insieme, bellissime.Da quando Mario Balotelli ha riconosciuto Pia come sua figlia, i rapporti con Raffaella Fico, piano piano si sono rasserenati L'ex promessa del calcio e la showgirl sono stati paparazzati insieme alla prima comunione della piccola, in perfetta sintonia e sorridenti Raffaella Fico, che ha partecipato alla scorsa edizione del Grande Fratello VIP, ama condividere foto che la ritraggono assieme a Pia e ogni volta fa incetta di like La piccola che oggi ha 10 anni è una bellissima bambina, come le sue coetanee, comincia ad avere i suoi idoli Proprio in queste ultime ore infatti, mamma Raffaella Fico ha condiviso delle brevi clip che la mostrano al concerto di Fred e Palma che si è tenuto ieri a Roma L'ex Jeffina VIP ha accompagnato la sua bambina che sorride e canta le canzoni del cantante torinese, molto conosciuto tra i giovani I follower di Raffaella Fico non hanno potuto fare a meno di sorridere e riempire di cuoricini il suo post Dalle immagini è trapelata la bellissima sintonia che c'è tra mamma e figlia e quella bella complicità che le rende bellissime e inseparabili Pia sta diventando grande e siamo sicuri che come la madre, farà stragi di cuori Intanto la vita sentimentale della Fico precede a gonfie belle Dall'agosto 2021 è legata all'imprenditore livornese Piero Neri Grazie per aver guardato l'intero video. La notizia è qui per finire, mettete mi piace e commentate, in particolare cliccate iscriviti al canale, per ricevere le ultime notizie Ciao e ci vediamo nei prossimi video Grazie per aver guardato il video Grazie per aver guardato il video Grazie per aver guardato il video